I tracci Napoli. Ten oramai 25 secoli sta città, e mo è una bella signora in una certa età. Tenesse una bella storia longa a ricere, che essa voglia scartava sulle cicere. È stata subissata a tantissime invasioni, ma ha sempre saputo dare tante emozioni. Ha supportato soprusi e violenza assai, ma rassegnata non se l'ha mandata mai. Si va in chiesa e piazza e dinte vic trova tanti monumenti e chiese antiche che contano a vita del popolo napoletano. Camai è rimasta che mano a mano. Ca trova non solo i segni dell'età antica, ma pure i qualche dominazione amica. Moderne e antiche stanno allo stesso posto e se ne vedono i tracci quando t'acquista. Per via vi riscritta la storia e gli abitanti, il popolo, i nobili e i regnanti, come sono stati insieme miseria e nobiltà e che questa è la chianta della napoletanità. Tanta gente sti cose e guarda a malapena, ma c'è ancora chi è sempre in devena, e su fatto Svele pensando a tanti artisti che pure forastiere sono patute a questa vista. Petrarca, Torquato Tasso e Benedetto Croce a sta città hanno dato gloria e voce. Petrarca, venuto a Napoli, se ne innamoraia. Tasso crescette guaglione e Croce ce campaia. Re Federico di Svevia e Alfonso d'Aragona hanno onorato questa bella città utrona. Federico fa città più antica università e Alfonso fu ritto magnanimo per la bontà. Gesuiti, domenicani, francescani e teatini hanno fravacato chiese e monasteri vicini. Architetture, sculture, pitture e opere d'arte, trovi chiese, per piazza e a tutte parti. Da grandiosa arte angioina aragonese, troviamo opere rinde e fuori chiesa. San Lorenzo e Santa Chiara, Codurrione, sono monumenti e fede e forte emozione. E in coppe e facciate e lati dei palazzi vi stemma nobiliare per far notare il razzo. E famiglie nobili volevano stare in casa a do annarire l'uocchio quando trasa. A così trovo Pavia e palazzo Filomarino, Carafa, Sangro, Capua, Laurino e San Severino. Caso bella avrei quei bugni di perna e se mantenne una tosta d'estate a vierna. Ma pure il popolo ha voluto sta città bella, facendo fravacà per strada tanta cappella e mettendo in dei vichi e per puntone e dico le votive che fanno venire più devozione. Monte Pietà, conservatori, ospizi e fortezze, trova Pavia e tracrie con contentezza. Vira sotto i monumenti e in faccia ai muri, lapide e marmo, con scritte addavantate scuro.
obelisca statua risante e de protettura, trova rinde piazza a fa sciogliere o cuore. Nanda a San Gennaro, San Domenico e San Gaetano, legge a storia da riconoscenza napolitana. Tanta di cose che originariamente sono perdute, rifacendo e allargando via come si è voluta. Ma quella che è rimasta è una vera ricchezza, che ci conta la storia di Napoli con chiarezza.